Proverò le nuove impostazioni del blaster su questi predatori preistorici. Ridevano del mio design a blocchi, beh? Chi ride adesso? Io! Oh, elastico! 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 Oh, non ho mai avuto un covo in un vulcano. I buoni ce li hanno? Non ho molto da imparare. Ripensandoci, niente covo nel vulcano. Mi stanno bruciando i peli del naso. Non ho mai avuto un po' di più. Ripensandoci. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.